L'antico inno della patria friulana risuona in piazza Vittoria a Gorizia mentre salgono sui pennoni le bandiere del Friuli. Il sindaco Ziberna accoglie i colleghi ricordando non solo i 942 anni dalla bolla fondativa di Enrico IV, ma anche i 100 anni della Società Filologica Friulana, fondata proprio a Gorizia da Graziadio Isaia Ascoli. Quest'anno festeggiamo anche per un altro motivo importante, che è l'entrata in casa Ascoli, nel ghetto ebraico. Pensiamo di rilanciare anche tutte le nostre attività culturali. Proprio ieri il Consiglio Generale della Società Filologica Friulana si è espresso per l'integrità del territorio goriziano e per una nuova centralità per la città di Gorizia nel quadro della nostra regione. L'Aquila del Friuli invade la città da via Rastello fino al rione di San Rocco, popolato già nel Settecento da un'operosa comunità di agricoltori friulani. Buongiorno a tutta la comunità furlana, ma anche a tutta la comunità regionale, a tutti gli amici dal Friul. Gorizia è una città simbolo, la donazione da parte di Ottone III della città al Patriarcato di Aquileia ben più di 1000 anni fa, e quindi vogliamo ricordare l'importanza di Gorizia anche in questa fase dove ci saranno delle riforme sugli enti locali. Per cui speriamo che la festa del Friuli porti bene come ha portato a Sappada per la valorizzazione di questo territorio. Il Signore con Quantris. Messa in friulano nella chiesa di San Rocco con i sacerdoti Guido Genero, Italico Gerometta, Moris Tonso e Ruggero di Piazza. Poi solenne lettura della bolla imperiale di Enrico IV, atto fondativo della patria del Friuli. Dal comune di Valvasone Arzene la bandiera passa a Gorizia. I diritti dei friulani sono riconosciuti dalle leggi, ma non sufficientemente messi in pratica. Il diritto all'informazione pubblica, il diritto all'insegnamento nella scuola, l'uso pubblico del friulano non sono assolutamente sufficientemente garantiti.